Non ha disatteso le aspettative del pubblico e della sua cortona. Lorenzo Cherubini in arte giovanotti è salito sul palcoscenico del Cauta Summer Fest ed è stata subito una grandissima festa. Le voci si rincorrevano da settimane, alla fine la sorpresa di Lorenzo alla giovane associazione cortonese Cauta, un appuntamento reso possibile grazie all'unione del nuovo festival cortonese con il progetto Sbam From Jova Beach Party. È stato proprio Lorenzo Cherubini a creare il collante con il festival cortonese, un suo personale regalo alla giovanissima ma intraprendente associazione formata dai ragazzi dell'età di sua figlia Teresa. La musica ha cominciato a girare dalle 18 fino a tardanotte. Per l'occasione la piazza cortonese si è trasformata. 400 metri quadrati di spiaggia, giochi d'acqua, gonfiabili colorati e palcoscenico delle grandi occasioni. La serata è stato uno spensierato diversivo anche per lui, fermo da molti mesi a causa dell'incidente in bici, per tornare a fare festa su un palcoscenico e abbracciare il pubblico. Vi auguro le cose più belle del mondo, a voi, alle vostre famiglie, ai vostri amici, a chi vi vuole bene, a quelli a quali voi volete bene. Forza, un abbraccio a tutti, coraggio, ciao, grazie!